Le cose dispiacevoli fanno patì Era meglio quando un si sapea cosa saeva A un certo punto uno moriva tutto un corpo Ma fin lì gli era stato senza il dolore di sapessi il male La differenza? Ma tra vive preoccupato e un tristito da sapere che hai A vive senza preoccupazione del male perché non lo sai Sì ma si pervive di più Di più o di meno il passato gli è uguale al futuro Un c'è Il passato un c'è più Il futuro un c'è ancora Il tempo ancovello gli è meglio che un zionti Se non si fa la media e ancolici e d'antristissi L'uomo gli è cretino Da giovane sente inconsciamente e ancorazionalmente Daver borsellino del tempo bello pieno Così una preoccupazione Spende e spande per ogni bellezza offerta dalla vita Del mentre che l'ampara conosce Man mano e spende il tempo Si gode il meglio E cerca di scansar peggio Perché? Perché è fatto così Verso il fin del primo quarto di vita Siamo intorno da 20 a 30 anni Attarmente selezionato or su un parà di vita Che se la programma Se la progetta Per vivila del meglio E già lì C'è un'insidia trascurata Quel progettà è un'avventura Ma tutta sperata al positivo Ma il bello È bello quando è ripulito dal brutto Che con buona pazienza viene rimosso Il bello da sé solo O il brutto da sé solo Se non ha un comparazione Per il funzionamento umano C'è bisogno di differenza Se non il funzionamento si inceppa Meno male che al di sopra C'è una struttura Impone categoriamente Un funzionamento Se non quei momenti In dove il negativo Sbilancia al positivo Potrebbero dar modo Di interrompere l'avventura È qui che subentra Il funzionamento superiore Che ti dà L'evento della riproduzione Un impegno co figlioli Una ragion di vita Che dura tutto il secondo quarto Del viaggio del tempo Poi Quando anche i figlioli Entrano a far parte della rota Del ciclo della vita I genitori sono al terzo quarto di vita Che è quello che fa guardare E fa guardare tempo speso Allora si comincia a dar valore Al mezzo tempo E c'è rimasto E man mano e si spende Ci si caria dei dubbi Di o me venga speso Meglio o peggio Questo bilancio Questo bilancio Crea dispiacere E patimento Poi mettici la salute Che è destinata A degenerare progressivamente Per funzionamento Superiore biologico E il cretino Si crea le ondizioni Di procurarsi Con la propria logia Tutte le sofferenze E la mente Nipordà E se no S'attacca alle credenze Monopolizzati Da sistemi propiziatori Finché a forza Di centellina Salute e tempo I tu sordi Sono in borsa Del dottore Una liberazione Appare Quel momento Si parte Attornan terra E perlomeno Si smette di pensare Si smette di pensare Si smette di pensare Si smette di pensare !